La nuova stagione di X-Files, l'ultima con Mulder e Scully insieme, ricomincia al cardiopalma così come era finita. Gli anni sembrano non essere passati, nonostante siano visibili sui volti dei protagonisti, e neanche il tempo di metabolizzare le informazioni del finale della decima stagione, che si torna in pista con una posta molto più alta. L'umanità è in pericolo e Scully ha delle visioni del futuro. Lei e Mulder cercano ancora il loro William, il figlio nato dalla loro relazione e poi dato in adozione, che a quanto pare conserva la chiave della salvezza del mondo. Com'è nello stile della serie nata nel 1993, le certezze che lo spettatore pensa di avere vengono sistematicamente distrutte, mentre ci si avvicina a quella verità che a quanto pare è ancora là fuori. Non vogliamo spoilerarvi troppo, ma già nella prima puntata i colpi di scena si susseguono e la conclusione stravolgerà quello che pensavate di sapere e anche quello per cui Mulder e Scully stanno combattendo fin dall'inizio. Anche perché una delle persone di cui si fidano di più in assoluto, a quanto pare, è intenzionata a voltare le spalle a loro e a tutta l'umanità. Chi sono i veri cattivi? I rapimenti sono opera degli alieni o del governo? Scully è veramente immortale? Questi sono solo alcuni degli interrogativi che i fan della serie si pongono ormai da decenni e che forse in questa undicesima stagione avranno una risposta. Poche le certezze, una su tutte. Questa è l'ultima stagione di Gillian Anderson nei panni di Scully, anche se questo non significa che la serie finirà con il suo addio. Anzi, il creatore di X-Files, Chris Carter, ha ribadito che ci sono molte altre storie di X-Files da raccontare, anche se resta un punto interrogativo il quando e il come. Anche noi abbiamo una certezza. Dopo aver visto la prima puntata, questa stagione e forse le prossime avranno un nuovo protagonista e sarà William, quello che fino ad oggi abbiamo considerato il figlio di Mulder e Scully. L'undicesima stagione di X-Files andrà in onda dal 29 gennaio su Fox alle 21.